La livella sarebbe quello stupendo che usino i muratori per livellare i muri. Dunque, ogni anno il 2 novembre c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuna le da fa che sta crianza, ognuna ha da tre chi sto tazzire. Ogni anno puntualmente in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il logolo marmori e silicenze. Stando mi è capitata un'avventura, dopo di aver compiuto il triste omaggio, madonna e se ci pensi che ho paura, ma poi facete un'anima e coraggio. Ho fatto questo, statevi a sentire. S'avvicinava allora dalla chiusura, io e Toma Toma stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovico e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. O stemma che ha corona in coppa tutta, sotto una croce fatta i lambatine, tre mazzeroso, con una vista allut, cannella e cannellotte e sei lupine. Proprio attaccata, la tomba di sto signore, c'è stata una tomba piccerella, abbandonata senza manco un fiore, per segni solamente una crocella. E in coppa croce appena si leggeva, esposito Gennaro nel turbino. Guardando la coppina mi faceva, sto porto senza manco una lumina. Questa è la vita, in capo a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi non aveva niente. Sto povero marone si aspettava, che pure al lato munno era paziente. Mentre fantasticavo sto pensiero si era già fatto quasi mezzanotte, ero un manetto in chiuso, prigioniere, morto e paura, annanzi ai cannellotti. Tutto hanno tratto che venga a lontano, due ombre avvicinarsi a parte mia, pensai sto fatta a me ma pare strana, sto riscidato, dormo, ho i fantasie. Hanno che fantasie, ero marchese, con la tomba, la caramella e la coppa strana. Chi l'ha da presso è il suo brutto arnese, tutto fatendo con una scopa a mano. E chi lì certamente non c'è niente, ho morto il povero, l'ho scopato io. In testo fatti non ci vedi chiare, sono morto a se mi dire non a questa ora. Ma potevano stare a me quasi in palma, quando un marchese soffermai le botte, sa voto, e tomo, tomo, calmo, calmo, dicette a Don Gennari, giovanotto, vorrei sapere da voi, vile carogna, con quale ardire come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e vasi rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellite nella spazzatura. Ancora oltre, sopportare non posso la vostra vicinanza, puzzolente, fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia. Io non l'avessi fatto questo tuor, mia moglie è stata a fare questa fassaria, io che potevo fare, io ero morto. Se io fosse vivo, va a fare io contente, pigliasse la casciolilla che è qua tossa, e proprio voi, in questo momento, me ne trasessero in dena da fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato, avrei già dato piglia alla violenza. Fammi a brevi, piglia, sta violenza. A verità, Marchese, mi sono scucciato e te sentito. E si perde la pacienza e mi scorda che sono morto e sono ammazzato. Ma chi ti grida adesso? Non ho Dio. Caddinto vuoi capire che sei mia uguale? Mortesi tu e mortesi oppure io, ognuno come è nato e tale e quale. Lurido porco, come ti permetti, paragonarti a me che ebbe i Natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare in vidi a principi reali. Tu qua Natale, Pasch, che epifanie. Tu puoi mettere in cavi in da cervella che stai malato ancora in fantasia. Ha morto, sai che re, è una livella. Un re, un magistrato, un grand'om. Tra se ne sto cancello ha fatto punta che ha perso tutta la vita e pure un'om. Tu non ti hai fatto ancora questo punto. Perciò, sta massandì, non fu restiva, sopporto, ma vicino che ti importa. Sti pagliacciati fanno solo i viva. Noi siamo serie, appartenimmo alla morte.